Era a Venezia il cuore pulsante dell'organizzazione criminale dedita al gioco d'azzardo online, sgominata alle prime ore dell'alba dalla Guardia di Finanza di Firenze. In terraferma è stato arrestato un imprenditore veneziano di 50 anni, socio di un'azienda maltese che mette a disposizione piattaforme per il gioco online. L'imprenditore veneziano curava sia la parte riconosciuta dai monopoli che quella parallela, clandestina, collegata a siti condominio.com appoggiati a server ubicati a Malta. Per gestire il mercato parallelo il cinquantenne si avvaleva di un tecnico informatico suo coetaneo, residente in un comune della cintura urbana del capoluogo lagunare, raggiunto da medesima ordinanza di custodia cautelare. L'organizzazione criminale è stata scoperta dalle Fiamme Gialle nell'operazione denominata Doppio Jack, che ha portato 7 arresti. Per tutti l'accusa di associazione a delinquere finalizzata all'esercizio abusivo del gioco d'azzardo e alla truffa online. Le vincite del mercato clandestino non venivano rendicontate al fisco italiano e le giocate viaggiavano sulla piattaforma illegale finendo in conti correnti a Malta. Secondo una stima sul giro d'affari di 3 delle 24 sale gioche clandestine, camuffate da enti associativi non commerciali, formalmente non aventi scopo di lucro, le giocate mensili arrivavano a oltre 10 milioni di euro per una evasione stimata in circa 6 milioni di euro. Complessivamente gli indagati sono 40 fra Veneto, Lazio e Toscana e una società, mentre i beni sequestrati ammontano oltre 8 milioni di euro. L'indagine è partita 2 anni fa da un controllo della Guardia di Finanza di Empoli a un'associazione sportiva dilettantistica della provincia di Firenze, dove era stata allestita una sala da gioco sconosciuta ai monopoli di Stato.